Giovedì 21 aprile al Futura Calcio Sales di Selargius, quarto di finale del torneo Maracanã Open di calcio a 7 organizzato da Alan Tourney, nel quale si affrontano Pizzeria Sustentu, che indossa un completo verde, e FC Balentia, che veste invece un completo azzurro. Occhi puntati sulla prestazione di Monterastelli e Vargiu di Pizzeria Sustentu e di Videri di FC Balentia, tutti in nomination per l'assegnazione del premio come miglior giocatore del torneo. Videri lo è anche per quello di miglior over 40 del torneo. A dirigere l'incontro è chiamato il signor Marco Fais dell'MSP Sardegna. Buona visione.
Ciao Valentino. Valentino, anche oggi migliore in campo del quarto di finale per la seconda partita di seguito. La partita è finita 7-3 per Pizzeria Sustentu, che ha superato una FC Valentia che comunque ha giocato una buona partita secondo me. Il risultato potrebbe anche essere eccessivo. Loro diciamo che comunque voi siete state molto bravi a inizio ripresa, li avete colpiti in tutti i loro punti deboli, però loro hanno cercato di reagire e vi hanno impegnato, diciamo secondo me, a fondo, ma in ogni caso nell'arco della partita avete dimostrato di avere grandi qualità tecniche e tattiche. Oggi avete dimostrato di essere una gran bella squadra. Sì, no, è stata una partita non semplice perché siamo riusciti a sbloccare il risultato subito. Poi la partita sino alla fine del primo tempo è stata tiratissima e poi al secondo tempo loro logicamente si dovevano aprire per pareggiare a tutti i costi e li abbiamo colpiti in contropiede. E niente. Certamente. Dal punto di vista agonistico comunque è stata una bella gara, ho visto molti raddoppi, molto pressing, infatti il loro pressing poi diciamo che a 10-15 minuti del secondo tempo hanno un po' sentito anche la stanchezza, perché comunque a livello proprio di ritmo la gara è stata molto intensa. In semifinale sono arrivate le 4 squadre che comunque durante l'anno si sono rivelate le migliori, le prime 4 sono quelle che faranno le semifinali. Questo significa che comunque in quei 6 mesi chi ha fatto bene poi effettivamente erano le squadre migliori. Sì, assolutamente, adesso sarà tosta per tutti, che vinca il migliore. Sì, anche perché sono 4 squadre che più o meno si equivalgono e se vogliamo si conoscono, poi guardando anche qualche nostro filmato in HD, quelli che Daniele con molta maestria ci mette a disposizione ogni mattina, si possono vedere le caratteristiche di ogni squadra. E in realtà voi dovrete incontrare la semifinalista fra Samirada e Simius. Li hai incontrati durante l'anno? Che impressione ti sei fatto di queste 2 squadre? Ormai ripeto, siamo 4 squadre più o meno tutte allo stesso livello. Sarà tosta per tutti, è inutile. Certo. E in ogni caso c'è da superare lo scoglio della semifinale con Esi Intermedia, 2 semifinali molto equilibrate e molto belle da vedere, e per questo noi comunque vi ringraziamo tutti e 4. Io ti faccio i complimenti per l'ennesima tua prestazione di livello e in bocca al lupo per la semifinale. Un ringraziamento per lo sponsor Pizzeria Sustentu, doveroso. E anche Caredda. E anche Caredda, Caredda, certamente. Va bene, grazie nuovamente.